abbiamo in previsione ad ottobre di organizzare una grande festa della Lega regionale e di lanciare la campagna elettorale dell'anno prossimo. Il ritorno della festa regionale della Lega per compattare un partito ancora fortemente diviso e l'avvio della corsa per affrontare le sfide del 2024 dalle europee alle comunali e forse anche le provinciali. Una settimana da segretario regionale del Carroccio e per Alberto Stefani l'agenda è già fittissima. A settembre si concretizzerà un altro dei 15 punti del suo programma. Partirà per primo il tour sull'autonomia, un tour che vuole toccare circoscrizione per spiegare lo stato dell'arte del disegno di legge più importante della storia dei Veneti, che è quello sulla autonomia. Per questo ho già sentito il ministro Calderoli, che si è reso disponibile a fare anche alcuni degli appuntamenti più importanti. Ma è inutile negare che da sabato scorso ci sono due fronti aperti e non di poco conto. Uno Stefano Marcon da convincere per ritirare le dimissioni da sindaco a Castelfranco, ci stiamo lavorando, spiega Stefani, e soprattutto il caso Roberto Marcato, in odor di clamoroso addio. Quelle sono scelte personali. Io ho dichiarato più volte che con Roberto Marcato, nonostante nel corso del tempo abbiamo assunto posizioni differenti, ho sempre avuto un rapporto leale, un rapporto franco, un rapporto sincero, e quindi io sono sicuro che lui apprezzi l'idea di restare all'interno di questo movimento politico, perché rappresenta una risorsa per questo movimento e anche perché questo movimento ha garantito anche una continuità dal punto di vista amministrativo e politico su alcuni temi come l'autonomia, che senza la Lega non sarebbero mai arrivati a livello parlamentare. No alle sirene indipendentiste, sembra dire Stefani, che poi torna all'accusa lanciata a Focus da Gianantonio Darè, il presunto patto Stefani Marcato per battere nettamente Franco Manzato. Ma io credo che sia una ricostruzione assolutamente infondata, anche perché con un accordo marcato Stefani probabilmente avremmo vinto col 90% e Re lo sa benissimo, ma a me questo interessa poco. A me interessa che ora ci si metta a lavorare tutti, non per pensare a ricostruzioni di questo tipo, ma per vincere le elezioni amministrative, per vincere le elezioni europee, per vincere le elezioni provinciali. Questo è l'interesse del partito.